Caro Evan, ebbene, bamboccio, vai a remare nel tuo canale, Evanessence? Lascia il lavoro serio a me. Evan Giolina Gioli, da Tecobing, molto attento! Un bacetto a Evan Schembers da parte mia. Ehi, è lo sponsor di Abercrowby! Mille, Evan Schembers. Ora sparisci, Evan Recherbuden! Bella festa, gran bastardo! Grazie, madame! Ehi, attento a dove vai, scemo e più scemo! Ehi, sta attento tu, che è più... O scemo. Dovevo trovare una battuta migliore. Di primavera, Evan Pompeo. Non lo sai, è l'attrice di Grey's Anatomy.